Una mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invaso Oh partigiano, portami via Oh bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao Oh partigiano, portami via, che mi sento di morir E se io muoio, la partigiano, oh bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao E se io muoio, la partigiano, tu mi devi sempre lì E seppellire la sua montagna, oh bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao E seppellire la sua montagna, sotto l'ombra di un bel fior E se gli senti che passeranno, oh bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao E se gli senti che passeranno, e diranno che bel fior E questo è il fiore, nel partigiano Oh bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao Questo è un fiore, un partigiano, morto per la libertà. Questo è un fiore, un partigiano, bella sua, bella sua, bella sua. Questo è un fiore, un partigiano, morto per la libertà. Grazie.